Soffocato dal fumo, questa è la causa della morte di Nicolò Martini, il 34enne trovato senza vita nella casa di via Colmoschina a Montebelluna. L'autopsia sul corpo dell'uomo ha riscontrato polmoni pieni di fumo, non sarebbero state rilevate altre lesioni ed ora si attendono gli esiti degli accertamenti eseguiti dai vigili del fuoco. Nulla ancora viene escluso, nemmeno l'atto doloso. Nella casa sarebbero state trovate delle lampade ad olio ed un fornello al cherosene. Questo, ma il condizionale è d'obbligo, potrebbe aver scatenato il violento incendio. Le indagini degli investigatori sono volte a verificare se all'interno della casa e soprattutto al primo piano, dove si è innescato il rogo, fossero presenti degli acceleranti come alcol o benzina, ovvero sostanze in grado di far propagare le fiamme più rapidamente. Fra l'altro l'abitazione era priva di energia elettrica e non c'erano né divani né tende, oggetti che per la loro composizione avrebbero potuto facilitare l'innesco del rogo. Nulla di nulla, un giallo che si spera possa essere chiarito quanto prima. La relazione dei vigili del fuoco potrebbe essere depositata nei prossimi giorni, solo allora si potrà capire, almeno in parte, cosa sia accaduto quel giorno quando i residenti hanno visto il fuoco fuoriuscire dalle finestre. Nicolò Martini è stato trovato privo di vita al secondo piano in una camera da letto a terra. In quella casa era entrato abusivamente. Da quanto tempo abitasse lì nessuno lo sa. Alcuni cittadini dicono di averlo notato in zona nell'ultimo mese e mezzo. Era tornato nella città che conosceva bene, dove aveva vissuto in precedenza, dove aveva coltivato la sua passione per la musica suonando alla batteria con una band. A Montebelluna aveva trascorso momenti felici, trovato gli amici veri. Poi la sua vita era cambiata, difficoltà personali ed economiche, senza una casa, con lavori santuari, fino alla decisione di entrare nella casa di via Colmoschin dove ha trovato la morte.